amici del Fegina a scoprire, siamo alla 27esima puntata, questa volta proveremo la 124 Spider e andremo dalle zone di Vierasche fino alla Val Saisel. Vedete che bello che sarà da vedere, ci sarà anche qualche sgommata sul tagliamento, non ancora con questa bellissima Land Rover Discovery, ma questa la proviamo un'altra volta. Buona visione! L'estate è finita, anche se le giornate regalano un tepore da prolungata estate di San Martino. Non solo per questo, ma c'è sempre chi ama recarsi al mare per passeggiare tra i viali beati di Lignano Sabbiadoro, di Lignano Pineta o di Lignano Riviera, o per avvicinarsi alla spiaggia o allo splendido scenario lagunare che pochi conoscono, ma è semplicemente alle spalle della città, solo che è poco segnalato e non è molto conosciuto. Va bene, direte, ma perché ritorno al passato? Perché questa volta, per spostarci lungo le strade di Vierasche, vi faremo una sorpresa e poi raggiungeremo anche il Tarvisiano, con la neve, la prima neve. Abbiamo scelto per questo un'auto vintage, uno dei modelli che negli anni scorsi, negli anni 70, aveva suscitato grande clamore, era bellissima, attesa, richiesta, guardata, osservata, ammirata. Uno dei modelli che in questi anni molte case automobilistiche tentano di rispolverare dal loro repertorio, non sempre con grande successo, per fare colpo sugli appassionati, imitando la linea di vetture di successo per poi dotare di tutto quanto necessario per poter viaggiare in sempre maggiore sicurezza e ottenendo soddisfazione alla guida. In questo caso, il successo lo sta avendo, l'ho avuto, si tratta di uno dei simboli degli anni del boom economico tra gli anni 60 e gli anni 70, che è la Fiat 124 Spider, che poi sarebbe stata sviluppata dall'Abarth per farne uno degli strumenti di successo dell'industria italiana sulle strade dei rally. Quella che ci è stata affidata è la Fiat 124, è un 1004, vedete che va molto veloce, lo vedete anche dalle immagini, ed è già sul mercato però anche la sua versione Abarth che ha 170 cavalli, quella che ho provato io ne aveva 140 e che vedete questa sera. Ha debuttato l'Abarth lo scorso inverno a Rally di Monte Carlo, poi ha vinto in diverse competizioni nel corso dell'anno. Quella che abbiamo in prova è bianca, uno dei colori che già oltre 40 anni fa spopolava. L'altro, colore di successo, era il rosso corso ovviamente. Il tettuccio apribile nero e i cerchi a raggi color argento con i pneumatici ribassati modello corsa. Vedrete che ci si può viaggiare anche in queste mezze stagioni, ma attenzione, per gli appassionati delle macchine decappottabili, qui c'è una grossa novità. Al di là del fatto che queste macchine fare che si orientano nelle curve e precedono quasi il vostro occhio, il vostro sguardo, sono fatti a LED con delle tecnologie innovative, anche il poggiatesta, i roll bar di questa macchina hanno un sistema di riscaldamento per l'inverno che vi permette di viaggiare con il tettuccio aperto. Tra l'altro anche avvolti dai magici suoni dell'impianto stereo Bose, perché le casse sono posizionate anche nei poggiatesta. È da provare e da sentire, ovviamente vi posso solo raccontare queste emozioni. Quando me l'hanno consegnata a Milano dal parco stampa della FCA, che è il gruppo del quale fa parte la Fiat Chrysler, alla quale sono legati sia al marchio Fiat, abbiamo detto, che quello Abarth, assieme alla Alfa Romeo, la Lancia e la Jeep, mi hanno subito colpito la linea aggressiva ma morbida, il muso prolungato e il posto di guida retratto rispetto al centro dell'auto, e il muso veramente di carattere. Ma sicuramente fa colpo anche la testa da terra, che è molto ridotta, ma è tutta apparenza in realtà, davvero è la seduta a essere molto più bassa delle altre vetture. La 124 è infatti in grado di superare ostacoli e affrontare strade di campagna come tutte le altre auto, quindi è abbastanza alta, ma i sedili sono posizionati veramente sul pavimento, come nelle vere auto da corsa. Nel frattempo è una splendida auto sportiva, ma se non siete ben sciolti nei movimenti, se pensate di entrare in un'auto sportiva senza nessuna contropartita, preparatevi a qualche sacrificio iniziale, al quale, con il passare dei chilometri, subentrerà il vero piacere della guida. Lignano, dicevamo, che belle giornate che non mancano in nessuna stagione, nemmeno in questa, i percorsi da intraprendere a piedi, in bicicletta, le strade tranquille da imboccare senza temere di rimanere imbottigliati nel traffico estivo sono tantissime. Molte sfilano accanto alla spiaggia, poi si immergono nella pineta. Altre dirigono verso gli scenari lagunari, che sono unici in Europa perché rappresentano l'habitat ideale per specie avicolistiche rare o migratorie, delle quali durante l'estate facciamo fatica ad accorgerci. Negli altri periodi dell'anno ci resta più tempo per pensare a quello che c'è intorno a noi. Pochi sanno per esempio che lungo la laguna, alle spalle dei parchi giochi tematici di Pineta, accanto a Via dell'Alzaia, sbocca la litoranea veneta, un canale navigabile creato per scopi militari all'epoca napoleonica che tuttora consente di raggiungere Aquileia, Venezia, rimanendo in laguna e tra le campagne. Lì passa una delle poche strade panoramiche percorribili delle terre di Vierasche. In questo tratto collega la laguna di Marano con il fiume Tagliamento. Eccolo visto dall'argine di Pertegada, un sito
che permette di scrutare il placido scorrere del fiume e di godersi il tepore del sole sulle rive, provando qualche sbandata con la Fiat 124 che è una trazione posteriore e vi ho avvertito il puro divertimento della guida, sia sulla terra che sull'asfalto. Una 124 che come quella di oltre 40 anni fa infatti ha trazione posteriore, il motore di questo modello a benzina è di 1400 cm3 e turbocompresso ed arriva a 140 cavalli di potenza, che assicurano una spinta importante alla macchina, perché pesa meno di 1000 kg. È dotata di tutta l'elettronica necessaria per affidarla anche a un principiante alla guida, è però sufficiente escludere questa funzione per divertirsi a guidare un posteriore puro. Io ho provato a farlo sulla neve e vi garantisco che c'era da divertirsi. Scattante quando serve, appaga le attese di chi sale al posto di guida e si assesta delle sedile da corsa con il cambio a cloche a 6 marce situato sul tunnel centrale che crea una barriera con il posto del passeggero, infatti molto alto come nella macchina originale. Dentro c'è tutto quello che serve, ma non tutto ciò che potrebbe pesare. C'è la telecamera per retromarcia perché si è seduti in basso e la coda con il bagagliaio sono molto alti, ma per esempio ha il bagagliaio che serve per mettere dentro un paio di trolley, di valigette da viaggio di quelle che si portano in aereo e non di più, non mi illudete, l'altro non è una macchina per girare d'estate e dove bastano pochi vestiti, basta andare via dei siti leggeri, stare in una valigetta anche piccola. Ma per esempio, torniamo a dire, è leggera e alleggerita perché le asette parasole sono senza imbottitura. Le portiere sono leggerissime anch'esse senza imbottiture e rifiniture. E i cristalli delle portiere sono di materiale sintetico, se volete abbassarli dovete utilizzare la suggestiva e antica manovella, quindi li aprirete e chiuderete a mano. Come nelle macchine di una volta, si ricopre anche il gusto di fare questi gesti, in auto che sono ormai tutte eletronicizzate. Perché appunto il motorino dell'Alza Cristallo peserebbe troppo rispetto al contenimento dei pesi di questa macchina. E i consumi, se non esagerate, sono ben nella norma. Ci sono anche gli indicatori di consumo, c'è un po' tutto quello che serve elettronicamente in questa macchina. Quello che non c'è in questa macchina, però me lo racconteremo la prossima volta, una delle prossime puntate, l'hanno messo per esempio sulla Fiat Tipo, che è un'altra macchina simpatica e carina, una macchina per famiglia, ma è molto veloce e grintosa e morde l'asfalto, anche quella deriva da una macchina vintage che anch'io ho posseduto da ragazzo. Ma proviamo la guida veloce. Sull'asfalto la Fiat 124 Spider va come un go-kart, sulla terra derapa quanto basta per farsi divertire e lo fa di potenza, altrimenti rimarrebbe incollata al terreno. Monta modernissimi fari anteriori che imitano quelli del modello originale, ma sono altamente tecnologici. Realizzati a LED, quando si ruota lo sterzo fanno in modo che la luce anticipi la curva, quasi vada oltre il nostro sguardo. E la neve, ho capito, vi porto un salto nel Trevigiano. È già caduta, certo, quella che bastava per imbiancare un po' il panorama, il paesaggio. Abbiamo visto il Biancavallo, ora saliamo in Val Saisera, sopra Valbruna, sotto gli Off-White, nella valle che d'inverno si trasforma nel paradiso dello sci da fondo. Si arrivano infatti sciatori da fondo da tutto il mondo, la pista intera da Camporosso fino a Valbruna alla Val Saisera è lunga circa 18 km, si può fare anche un paio di volte a molti dislivelli, salite e discese, ma è ancora presto per farla, non c'è abbastanza neve. Comunque adesso, cari amici e amiche, godetevi lo spettacolo, arrivederci alla prossima puntata. Vedete che bella sgommata che tiriamo con questa Fiat 124 Spider, nuova Fiat 124 Spider, lungo la salita della Val Saisera, proprio all'imbrunire. Arrivederci alla prossima puntata. Way up high.